Adesso, diciamo, l'altra parte della nostra riunione, no? Abbiamo passato mezz'ora, inizieremo l'altra, e viene nel numero 234, prima di questo 233, che dice così, parlando della pratica esteriore, della consacrazione, dice così: ogni anno, nello stesso giorno, rinnoveranno la loro consacrazione, osservando le stesse pratiche per 3 settimane. Importante sapere questo, però noi possiamo scegliere la data, per esempio 8 dicembre, però, che sarà la nostra però faremo qui nella Chiesa, sempre, quanto sia qui, almeno 25 marzo, il giorno, diciamo, dell'Annunciazione, perché San Luigi va a dire in una parte che questo è il giorno più adatto per la consacrazione, perché è il giorno che Gesù si è fatto, diciamo, schiavo del ventre della Madonna, diciamo, per 9 mesi, e così fino alla sua nascita ci ha fatto, diciamo, si è consacrato in certo senso alla Madonna, perché per vivere insieme con lei, dipendenti di modo totale della Madonna, ossia ogni giorno 25 farò qui, pur non essendo un anno per voi, per quelli che iniziano la consacrazione adesso, però possono rinnovare questa consacrazione, il giorno 25 marzo. E dopo dice così: potranno pure tutti i mesi, tutti i giorni, rinnovare quanto fecero con queste poche parole, e qui presenta, perché noi degli Araldi ogni giorno, anche si sa di memoria, tutto questo qui, no? Diciamo questo che è la consacrazione. Nella nostra casa alcuni fanno, dopo, diciamo, l'azione di grazia durante la messa, no? Diciamo che la persona fa la comunione, diciamo, recita tutto questo testo di consacrazione di San Luigi, però lui presenta una frase che è bella la persona rinnovare anche ogni giorno, e dice così: io sono tutto tuo e quanto ho ti appartiene. Questa frase ti ricorda qualcosa? Quale? L'estemma proprio di San Giovanni Paolo II, totus tuus, no? Lui, diciamo, ha messo lì perché lui rinnovava ogni giorno, diciamo, questa consacrazione. Quando è diventato Papa, ha scelto questa piccola frase di San Luigi che dice: io sono tutto tuo e quanto ho ti appartiene, no? E che bello uomo diventare Papa, né? E dire tutto quello ti appartiene, no? Perché quando non si ha niente è facile dire che tutto quello ti appartiene, no? Però quando diventa le persone più importanti, posso dire più amate nel mondo, e anche odiato da tanti, no? Anche quello che è successo, quello ha sofferto, no? Per il giorno 13 maggio, no? Quello nella piazza, odiato da tanti gli altri, però amato da tutti. E lui recitava questo: io sono tutto tuo e quanto ho ti appartiene. E viene lui nel numero 234, presenta che cosa? Presenta quello che si dice recitare la coroncina, però tu puoi anche recitare la coroncina, però anche lui va a dire dopo che tu puoi pregare il rosario, no? Perché è meglio, logico, tra la coroncina e il rosario, tu pregare il rosario. Se tu riesci a fare gli obbedue, bellissimo, però se devi scegliere, devi pregare il rosario. E lui presenta l'importanza di pregare la coroncina, spiega la storia, però e dopo adesso viene, nel numero 236, portare le catenelle, no? Perché alcuni, quante volte siamo degli araldi, portano anche l'abito così diverso, portano la croce, no? Di San Giacomo, questa croce, il segno della chiave, no? Pontificia, e portiamo la catena, no? E dice che cosa? Perché quando il nostro fondatore, lui, diciamo, ha letto il trattato, diciamo, e San Luigi indicava di utilizzare una catena, dice, perché non si sostituisce dell'abito religioso? Per i francescani la corda, per noi il simbolo della catena è questa consacrazione alla Madonna, per una catena forte, pesante, perché così una catena di questa non si distrugge mai. No? E questo è il segno della nostra unione. Per questo è il nostro abito degli araldi. Tu vedi una catena, che è questa catena che San Luigi va a indicare adesso per utilizzare. Dice:
Però lui, quando parla, non prende come un obbligo. Attenzione, Mark dice, lodo quello che vanno a seguire. Non dirò che questo è un obbligo di quello che devono consacrarsi, dice. È molto lodevole, glorioso e utile per quelli che saranno fatti servi di Gesù in Maria, portare come distintivo della loro schiavitù amorosa, questa è bella schiavitù amorosa, catenelle di ferro, benedette con una benedizione speciale. Perché parla catenelle di ferro? Perché tu puoi mettere un d'oro davvero, però l'aspetto di essere attaccato sembra meno, no? Non è soltanto il metallo che ti caratterizza, però deve avere un aspetto anche di qualcosa di forte davanti agli altri, no? E dice, questi segni esteriori veramente non sono essenziali e un po' benissimo tralasciarli, dice. Sebbene abbia abbracciato questa devozione, dice così. Lascia come qualcosa di facoltativo, però, come non vuole stabilire un obbligo, però dice, ma faccia, dice così. Tuttavia, non posso non lodare coloro che dopo aver scosso le catene vergognose della schiavitù del demonio, adesso spiega il significato della catena, dice, al quale erano stati avvinti dal peccato originale e fosse dai peccati attuali, hanno abbracciato volontariamente la gloriosa schiavitù di Gesù Cristo, gloriando-si con São Paulo di essere in catene per Gesù Cristo. Perché São Paulo era proprio qui a Roma, in catene. Dice, questa catena per me è una gloria. Perché sono in questa situazione per amore a Cristo. Così noi, quando utilizziamo questa catena, diciamo, io ho abbandonato le catene del peccato e adesso utilizzerò, questa catena non per essere attaccato al peccato come ero prima, per essere attaccato a Gesù Cristo e alla Madonna. E dice, prigionieri con catene di ferro e senza splendore, ma 1000 volte più preziose delle collane d'oro dell'imperatore. Utilizzare questa catena è più bello che utilizzare anche una corona di un imperatore, perché quanto quello lì è un segno di un potere, questo è un segno di un legame con la Madonna. Dice, perché lui comincia a spiegare che cos'è, perché un schiavo utilizzava le catene per essere unito di modo involontario, purtroppo in quell'epoca, per essere uniti al suo padrone. Noi volontariamente saremo uniti alla Madonna. E prende qui alcuni argomenti nel numero 238. Ecco la ragione per cui si portano queste catenelle, dice. Perché i cristiani si ricordino dei voti e degli impegni assunti nel battesimo. Ogni volta che tu porta la catena che lui dice, può anche utilizzare qui, anche nelle braccia e anche nelle gambe. Lui fa riferimento che qualcuno utilizzavano lì e dice, ricordano dei voti e degli impegni assunti nel battesimo. Ogni volta che tu guarda, dice, ricordo che nella mia consacrazione ho rinnovato i miei impegni del battesimo, rinunciare a Satana, al mondo e a tutti i peccati. E dice, della perfetta rinnovazione fatta con questa devozione e dello stretto obbligo che si ha di restarvi fedeli. Poiché l'uomo, guidato più dai sensi che dalla fede, si dimentica facilmente dei suoi obblighi verso Dio, se non ha qualche cosa di esterno che egli ricordi. Noi quando ogni volta che tu guarda, è un ricordo della consacrazione che tu hai fatto. E dice, un altro punto 2, dice, per mostrare che non si arrossisce della schiavitù e della servitù di Gesù Cristo, che si rinuncia alla schiavitù del peccato, del mondo e del demonio. Anche deve essere qualche volta una catena forte, per tu dire, non vado a vergognarmi di quello che che mi sono consacrato, non vado a vergognarmi di Gesù, della Madonna. Dice, anche è un modo che tu fai per se stesso, per avere più forza, no? E dice, 3, per garantirsi e preservarsi dalle catene del peccato e del demonio, perché bisogna che noi portiamo o le catene dell'iniquità
o quella di carità e di salvezza. Presenta questi 3 punti e finisce come una forma di preghiera. Ah, mio caro fratello, bruciamo le catene del peccato e dei peccatori, del mondo e dei mondani, del diavolo e dei suoi seguaci, e rigettiamo lontano da noi il loro giogo funesto. E ricorda la frase: spezziamo le loro catene, gettiamo via i loro legami, mettiamo i nostri piedi, per usare l'espressione dello Spirito Santo, dei suoi ferri gloriosi e nel nostro collo, nelle sue catene. Sottomettiamo le nostre spalle e portiamo la sapienza che è Gesù e non infastiamoci delle sue catene. E così San Luigi parla della necessità di utilizzare le catene. E dopo dice, ricorda la quarta pratica, no? Avremo una singolare devozione al grande mistero della incarnazione del Verbo. La quarta pratica che cos'è? Ricordare il momento della incarnazione, quando tu prega nel rosario, che diciamo l'angelo, appare la Madonna, e giusto la Madonna dice, ecco la serva del Signore, no? La schiava del Signore, e quel momento lì che la Madonna diventa madre, dice una pratica di quello che si consacra di ricordare con frequenza. Questo momento dell'incarnazione, dice, di cui si celebra la festa il 25 marzo, 9 mesi prima del Natale, che giusto nel momento dell'incarnazione, 9 mesi dopo Gesù nasce, dice, mistero proprio di questa devozione, perché ispirata dallo Spirito Santo, dice, perché si deve lodare molto questa festa? Per onorare e imitare la dipendenza ineffabile che Dio Figlio vuole avere da Maria, per la gloria di Dio Padre e per la nostra salvezza. Tale dipendenza appare particolarmente in questo mistero dove Gesù Cristo è prigioniero e schiavo di Maria, dipendendone in tutte le cose. Ho ricordato all'inizio del corso quella frase che diceva più o meno così, no? Che tutti diciamo bambini vogliono essere uomini, no? Tutti gli uomini vogliono essere re, e dice, e Dio, no? E tutti i re vogliono essere Dio. Dio, che cosa si è fatto? Si è fatto un bambino, no? Diciamo, e ha fatto l'altro percorso di umiltà, no? Che è giusto sia un Dio che si fa bambino per ognuno di noi, dice, fai quel più piccolo. E quel momento lì, quell'atto di umiltà che si loda nella Madonna, no? Ecco la schiava del Signore, la serva del Signore, è lo stesso atto più grande che fa Dio, come schiavo diventa uomo, no? E questo San Luigi ricorda, dice, 244, l'altro numero dice, notate vi prego, che io dico ordinariamente lo schiavo di Gesù in Maria, la schiavitù di Gesù in Maria. Si può dire in verità, come parecchi fecero fin qui, lo schiavo di Maria, la schiavitù della Santissima Vergine. Giusto, ricordo la prima volta che ho sentito una persona dentro degli araldi, io conoscevo, l'araldo era piccolo, era giovane, fu stato giovane qualche volta, soltanto per sapere. E ero così, e una persona è stata invitata per il Presidente della Repubblica per un incontro. E la persona, quando è entrata na riunione per raccontare questo incontro, quel presidente ha raccontato così. Questo schiavo di Maria è stato quel presidente. Che cos'è? Perché io non sapevo, non conoscevo la storia della consacrazione, perché lui dice, questo è schiavo di Maria. Questo che dice, io ho fatto, perché la persona dice, io, no, questo è schiavo di Maria, perché come è un atto di una lode verso se stesso, lui utilizzava questo termine di San Luigi. Schiavo di Maria, diciamo, è stato lì, ossia, io se sono qualcosa è perché sono schiavo di Maria, diciamo, non cercava di lodarsi e utilizzarsi, guarda che bello, no? Perché oggi nel mondo, come sempre ricordo, che le persone, alcuni sono con l'ambulanza, io, la persona diciamo mettere fuori questo io e sapere che deve utilizzare prima di questo io un di, no? Dio, no? Che oggi la persona mette fuori di e rimane con l'altra parte, no? Io. E San Luigi consiglia la persona a utilizzare questo termine, questo schiavo di Maria, e dice, come un prudente e superiore generale del seminario di San Sulpice,
E giusto lui, San Luigi, ha imparato questa formula, quella che era superiore del seminario suo, perché lui era proprio un seminarista del seminario di San Sulpice in Parigi. Dice, consigliava ad un ecclesiastico che lo consultava su tal argomento e diceva, ecco la ragione, siccome, e spiega perché devo utilizzare questa formula, siccome siamo un secolo orgoglioso, lui parlava del secolo XVIII, no? In cui vi è un gran numero di sapienti gonfi, di spiriti forti critici, che trovano a ridere anche sulle pratiche di pietà meglio stabilite e più solide, per non dare loro un'occasione di critica senza necessità. È meglio dire la schiavitù di Gesù, Cristo e Maria. E disse, schiavi di Gesù Cristo, anziché schiavi di Maria, denominando questa devozione piuttosto dal suo fine ultimo, Gesù Cristo, che della via e dal mezzo per giungere a questo fine che è Maria. Lui deve sempre ricordare, diciamo, che questa schiavitù a Maria è sempre in funzione della schiavitù di Cristo, no? E dice, e dopo andiamo al numero 249, dovremmo, diciamo, finire questo libro buona parte oggi, no? E dice, recita dell'Ave Maria e del Rosario. Una persona che si consacra alla Madonna deve essere una persona che abbia una devozione costante, una pratica della preghiera del Rosario, che è qualcosa di così importante che una volta, non so se ho spiegato qui, hanno domandato al nostro fondatore, diciamo, qual è più importante, l'Eucaristia o il Rosario? Beh, logico, dice, ma qual è una domanda... ovvio che l'Eucaristia è qualcosa di più importante, però attenzione, dice, l'Eucaristia non è tutti i momenti che ogni giorno che tu puoi prendere. In che senso? Se tu hai in un posto che non c'è messa, che cosa tu fai? Se la persona, diciamo, è stato di peccato mortale e non ha avuto la possibilità di confessarsi, che cosa che tu fai? Dici, ma il rosario sempre tu puoi. Enquanto tu hai, diciamo, ragione e almeno dita per raccontare, no? Perché non bisogna avere proprio il rosario, se tu hai anche tu puoi pregare. Dice, perché e questo, diciamo, tanto che lei dice, questa domanda dell'importanza di uno e l'altro è che uno aiuta l'altro. La persona che prega il rosario ogni giorno ha più forza per fare la comunione, e la persona che fa la comunione ogni giorno ha più forza di pregare il rosario. Questo che, diciamo, in questo mondo d'oggi può sembrare esagero, ma diciamo un santo esagero, e come diceva San Pietro Giuliano Eymar, no? Che diceva, Giuliano Eymar diceva, che cos'è l'amore se non un esagero? No? Perché amare è esagerare. No mondo d'oggi, per avere la forza di vincere il peccato, è comunicare ogni giorno. Comunicare ogni giorno. Santa Teresa del Bambino Gesù, che in quell'epoca sua anche c'era un influsso del jansenismo di secoli, no? Che in certo senso pregava, iniziava con un principio buono e finiva con un principio cattivo, no? Cioè, che l'Eucaristia è una cosa così alta, vero? Ma così alti noi siamo così piccoli, vero? Ma la conclusione è sbagliata, non dice che dovremmo avere una preparazione così grande per la comunione che alcuni passavano 3, 4, 5 mesi sem fare la comunione perché non sentivano preparati. E alla fine questo che sembrava qualcosa di presentare la grandezza dell'Eucaristia, per qualcuno diventava un allontanamento. E Santa Teresinha del Bambino Gesù, succede che nel fine del 1900, del XIX secolo, Santa Teresinha una volta ha chiesto alla sua la superiore, che era la sua sorella, no? Del convento, dice di fare la comunione con più frequenza. E gli ha detto così, no, tu devi adesso forse comunicare nella prossima settimana. E Santa Teresa del Bambino Gesù ha detto, guarda, obbedirò perché è mia superiore, però quando io vado in cielo cambierò questo. Dice, perché non può essere che siamo così lontano dall'Eucaristia. E succede che Santa Teresa del Bambino è morta. Pochi anni dopo viene San Pio X, 1904, lui, diciamo, stabilisce prima la comunione per i bambini, che anche non si faceva,
per i più giovani. Lui diciamo perché così dice che è la innocenza che trova la innocenza, no? E diciamo è preparato per i bambini, che con la enciclica Quam Singularis, e dopo viene e stabilisce la possibilità di fare la comunione ogni giorno. E diciamo è un modo di Santa Teresa del Bambino Gesù, pochi anni dopo, ha riuscito a cambiare questo. Perché dico, questo mondo d'oggi, così che ti allontana da Dio, fare la comunione è qualcosa, diciamo, che ti porta la forza per vivere ogni giorno. E per questo quando si dice nel Padre Nostro, alcuni capiscono come essendo dacci oggi il nostro pane quotidiano, pensano nel pane del cibo. Per tutti quelli prima di Gesù, anche c'era quel pane quotidiano, perché se non avessi, erano morti. È fare riferimento all'Eucaristia. Capire in questo grado più alto che cos'è, che l'Eucaristia è questo strumento per ognuno di noi, ossia un vero consacrato alla Madonna deve pregare il rosario ogni giorno e deve anche cercare di fare la comunione ogni giorno. E viene, per ultimo, diciamo, vediamo qui, viene la sesta pratica nel numero 255, sesta pratica, per ringraziare Dio delle grazie fatte alla Santissima Vergine, diranno spesso il Magnificat. Questo penso che nel testo si trova lì, no? Per voi, per pregare il Magnificat, ossia quello ultimo canto della Madonna, degli ultimi cantici della Bibbia, che la Madonna fa riferimento e si compie in ognuna delle persone che lodano la Madonna, quella frase che dice nel Magnificat, tutte le generazioni mi chiameranno, e dice così, questo, diciamo, fare questo atto di lode e diventare veri figli della Madonna, quello che recitano il Magnificat. E dice, è la sola preghiera e la sola opera composta dalla Santa Vergine, o piuttosto da Gesù in essa, perché ele parlava per bocca di lei. È bello, non dice, perché chi ha composto questa preghiera è stato Gesù. Perché Gesù che parlava per la bocca della Madonna. La Madonna lascia chiaro che quando parla lì è lo Spirito Santo che parla in lei, dice. È il più grande sacrificio di lode che Dio ricevette nella legge della grazia. È da un lato un più umile e più riconoscente, dall'altro il più sublime e il più elevato di tutti i cantici. Vi sono infatti in questo cantico dei misteri così grandi e così nascosti che gli angeli stessi ignorano. Dice, questo Gersone, dottore pio e sapiente, dopo aver impiegato una grande parte della sua vita a comporre trattati pieni di erudizione e di pietà sulle più difficili questioni, non incominciò che tremando verso la fine della sua vita a spiegare il Magnificat, il coronamento di tutte le sue opere. Ossia, lui ha cercato di approfondire in tutte le idee, per quando hanno chiesto di spiegare la Magnificat, mio Dio, tremava, perché diciamo è qualcosa di così profondo e più alto. E l'ultima pratica, che finiremo anche disprezzo del mondo, mio Dio. Sia l'ultima, pregare un rosario, come sono anche una persona qui, che so che prega più di 4 rosari pieni al giorno qui, no? Lo so, è qui, bello. Per questo qui, disprezzo del mondo. Ma siamo così attaccati al mondo. Io dico al mondo in che senso? Per esempio, l'opinione degli altri, la moda, per esempio. Siamo così attaccati, diciamo, a quello che considerano, diciamo, come la cosa bella di essere oggi. Sono tutte le mode, tutte le cose. Non dirò qui per no, forse qualcuno è qui con questo, però diciamo di quello che tu devi portare, quello che tu devi mangiare, quello che tu devi vestire, no? Quello che tu devi parlare. Per esempio, oggi se tu vada a fare una conferenza, tu non utilizza certe parole, sembra che tu non sei di questo mondo, no? Per esempio, non dirò qui quali, ma tanti altri. E tu fare riferimento a un personaggio, o se tu hai letto qual libro. Se tu non hai letto quel libro, tu non sei una persona. Tutto il disprezzo per il mondo, no?
no, disprezzo per il mondo. È questo che diciamo, come io posso, allo stesso tempo, e questa è la missione del cristiano sempre, stare nel mondo e non essere del mondo, no? Perché la nostra missione qui, come non è, fosse se per qualcuno andare dentro di un monastero, essere per esempio, come una volta, racconto questo bel fatto per capire che cos'è la vita, qui nei Castelli Romani c'è un convento dei, come si chiama, dei, devo ricordare, camaldolesi, se non dimentico, no? E succede che abbiamo trovato lì un camaldolesi che il suo cognome si chiamava Vieira, è un cognome portoghese. Dice, ma guarda come tu hai questo cognome portoghese. Lui era di origine dell'Africa, era diventato schiavo, la sua famiglia nel Brasile, ha avuto la liberazione dei schiavi, è andato al suo paese un'altra volta, cosa molto rara, e del suo paese, del Benin, è andato in Francia. In Francia ha conosciuto i camaldolesi, è venuto qui a Roma. E lui raccontava che la vita era così chiusa, e loro, diciamo, sono case separate, no? Anche qualche volta fanno i cibi separati, in un momento di incontro al giorno, e lui raccontava una cosa bella, perché lui, come era quello che potrebbe ricevere i pellegrini, parlava, per gli altri no. Tu entrava dentro lì, loro si allontanavano da te, no? Sembrava che tu sia con quel coronavirus, no? Perché tu entrava lì nel bosco, ho visto uno, lui mi aveva entrato in un posto così, tutti si sparivano. E succede che lui ha raccontato che come si faceva il compleanno. Immaginate se quelli che sono comunicativi si spaventano, però dice il compleanno era così, c'era una cena insieme, per questa cena loro non parlavano uno con l'altro, si faceva una lettura, loro, ogni posto, e quello che serviva metteva un fiore in un piccolo vaso di fronte a quello che faceva il compleanno. E quelli, quando uscivano, vedevano i fiori, un po' così, vedeva la persona e pregava da solo per lei. Dice, non salutava, perché diciamo, era il modo della vita di loro di essere così, diciamo, chiuso. Diciamo, vado a pregare per quello lì che ha il fiore, e mi è piaciuto per una delicatezza delle cose, mette da fronte alla persona che fa il compleanno, però non saluta, prega per lui in privato. Noi, fosse qui, qualcuno sente questa vocazione di diventare camaldolesi, bellissimo. Però se non è, deve vivere in questo mondo, come disprezzare il mondo essendo del mondo? E questa, diciamo, è la nostra grande meta, diciamo, penso che troveremo la soluzione fra 2 settimane, che sarà giusta la nostra consacrazione. Adesso finiamo, nell'altra settimana vediamo giusto il testo della consacrazione, nell'altra il grande giorno. In questo periodo pregare, confessarsi, comunicare, fare la comunione per preparare per questo giorno. Sia lodato Gesù Cristo.